Let's go bitches! E' inutile che lo dico ma lo dico ugualmente E oltre a questo vi lascio al gameplay Spero vi piaccia E' una doppia cam Quindi ve lo spoilerò Bella raga al prossimo video Let's go bitches! Io c'ho fredda i piedi E se c'ho fredda i piedi non riesco a giocare I'm on top of the world I'm on top of the world Allora sono sicuro che ora mi passano tutti nel mirino e li ammazzo tutti Manco è quel gaglio divino che sta facendo Manco Cosa? Dimmi Sto arrivando a catturare Ora ci viene uno del 100 e ci ammazza Ah bravo questo Bravo ragazzi Sicuramente è Black Ops 2 Stazione in via Uno nella casa a destra Uno pure middle Uno middle one shot Tutti middle Kit se in cui lo scappo No vabbè Ho trovato uno spot troppo nerd No vabbè No raga Io devo farci una serie sugli spot nerd No no Quell'ina però Un figlio di puttana Un figlio di puttana No batteria Un figlio di puttana Amon top of the world Che nasce di qua? Basta sporgersi dai muri Ti prego Ma dove cazzo rinascono Vuol dire che perdiamo bravo Vuol dire che perdiamo bravo No no Mi stanno chiudendo subito Mi alpate Eh vorrei io darti Non vedo nemmeno un nemico Bravo non mi sparare Giù bottini Oh ma hai rotto il cazzo Ancora Basta sponermi il mirino No raga non entro Ma è qui l'ho detto perchè è un hack Si sponano via Bravo Stiamo on topo 10 paura Raga ma se prendiamoci e li guidiamo subito Vai Cucine puro Stanno chiuso eh E ci hanno chiuso Io mi sto cagando in mano ad avanzare Sono ovunque E questo è una merda Dai ragazzi ho l'oracle È il momento di andare su C Sono chiuso vi giuro Non so dove andare raga C Ma io sono in streak di 19 Guardali guardali Non so se muovermi vi giuro Non a sinistra Cucina Venite qua prendiamo G raga Cioè C Si vabbè G Guardami Fammi scappare Charlie sotto controllo Mi hanno proprio chiuso In una maniera Mi stava cadendo la campanella Che culo Che culo Che culo La droppassi io Faccio il video di trogliela in fondo Vai vai tutti i tuoi Oh sono su arrivano Oh la chemio raga Mi faccio più uccidere Si Vado per la doppia No non tirate nulla Aspetta aspetta Ci vuole tirarla pure io Siettela un po' Fammela fare pure a me Poi le tiriamo tutte insieme le chem Si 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 Transo No ma io non la tiro mai all'inizio Prima l'ho tirata ma Perché boh La volevo tirare Era finita Oh intanto io non la faccio Uffa non ne vedo uno Manco devi essere positivo Eh no manco devi essere positivo Io riesco a giocare su questa mappa Non riesco Merdo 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 Eh la scegliera prenderla Cigliera prendere Con una mappa stranissima Perché Mi nada eh Andiamo a prendere a piano piano Eh che non ho visto lì a di troia Andiamo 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 Che cazzo mi rinesci nel mirino Che cos'è quel cosa? Sì ma è bello per quello E tu stai dietro qua Ti rinasco tutti lì Oh che schifo Zì mi fai Zì sei sporco proprio Arma suprema si Cosa? Guarda la fortuna mi ha dato una minigun Dobbiamo andare via piano Che figlio di puttana ha messo l'esplosivo Veramente oh Stavo tutti posti ultimo Sono in fuci No mid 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 Non ho capito dov'è Una cosa ridicola Veramente Cinso Me ne mancano 6 Taccì loro Stavo di prenderla Sto vedendo se c'è qualcuno Dimmi quando ti copro Ti copro a sinistra Guarda io ti copro Quando stai per catturare Dimmelo che vengo Vai vieni vieni Richitiamoli No Mid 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 Due tre Cento Prendiamo B raga Oh ma che cazzo Errore l'ho fatto Vanno verso B Prendiamo B Tilla davanti No la gamma Le cominciamo a tirare Non tirarlo Non tirarlo La famo l'atomica No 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 non manda Mi stricca anch'io raga Aspetta mi faccio ammazzare Prego cimidimi No da dietro No di nuovo da dietro Bravo Porca ero troppo Ora con l'alleato in campo Quando volete tiriamo le cam Raga Dopo dopo Raga Trigger finger Prendendo una bandiera E provo a fare una doppia Dai Così almeno ne abbiamo Molte Ero molto Ticca adesso Intanto però Prendete le bandiere O prendete A Chiudo Oh mi hanno rotto Il cazzo Vi giuro Con questi esplosivi Sinistra Dimmi se passano E arrivano certo Tutti fuori di B Verso A L'hanno preso E' difficile di accoltellare Vi giuro Che palle Cominciano a rire Tra prendiamo una bandiera Dovremmo prendere Un'altra bandiera Dobbiamo prendere Mi ti direi C C Sarebbe comodo Una mano Oddio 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 Quattro Quattro B Ma come mi aiuta io Non so dove muovermi Dove sei? Tutti dentro B Raga Che ho fatto Sono dentro B Mi ti lascia Dovete a scampare qualcosa Ecco Spara da cucina Ho preso A Va bene, devo andare perché sono tutti dietro come prima, sicuro Sono troppo russo Eccoli qua Andiamo A? Dai andiamo a prenderlo, se no perdiamo Dai venite, venite tutti e due, venite tutti e due a prenderla, dai Oh su B, è pieno di nemici su B Per quello stavo così ferro Rinascono in C, regà Io sono in stricca, ragà, di nuovo Ma perdiamo la partita se non li fondiamo Prendiamo, ecco così dai, così va benissimo Mi hanno preso da mid, basta Io gliela dirò, mo la cam, mi hanno rotto il cazzo No, ma non tirarla, non tirarla Ecco, mi hai detto che la cam E' colpa tua, sei morto Ma cosa, che c'entro? No, sono morto Dai, vai, ora della cam, dai Dai, vai, tiriamo tutti le cam, regà I cazzi, regà, è una triple cam così a buffo, dai Abbiamo tre, fidati Come l'hai tirato te? Ma no, me l'hai inculato Tipo questo è un bel gameplay da fare doppio E dai, sono rimorto Ma l'ha trovata negli upro l'user, no? Ah, l'ha trovata negli upro, sui quattro Oh, prendiamo bandiera, lasciamo così Rendiamo neutra B Vediamo se riusciamo a fare boccolto Cos'altro No, senza prenderla, rendendola neutra Ci sto provando io Vai, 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 grazie E tra l'altro che c'ha la bandiera Perché c'ha la bandiera Perché c'ha la bandiera E che spawnano sotto a stahora Fatto le vada Io no, cioè Stavo a 16, stavo a 18 Non ci sono No, Merina d'accanto Fio di puttana Eh, perché? Merda, stavo aprendo C Non si vede un cazzo Regà, prendiamo le bandiere Prendiamole tutte e pinciamo Prendi, la ti copro io Eh, niente, però Eh, sei Però quasi a dieci Penunziate Eh, vaffanculo Di puttana col coltello Oh, perdiamo bravo Ah, ma io stai riprendendo B, ragai Non so che fa Regà, la perdiamo così, dai Dai Sono dentro a prendere bandiere Come la perdiamo, no Abbiamo fatto il remontore Ci stavo a prendere bandiere su bandiere Sono di nuovo Pochissimo, però Mi fate rimanere nello sport, raga Prova a fare qualcosa Stavo perdendo B No, bisogna vincila Perdiamo bravo Eh, vai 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 Sì, sicuramente tutto Abbiamo perso B No, bisogna vincila Alfa sotto controllo Asco in C, B, C, B C-B, C-B Sì, arrivano dentro B Da C Vado io su B, raga Vado io su B Sì, dalla tua destra, dalla tua destra Vado io su B, raga B, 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 B Stavo catturando B No, regà, regà Dovete pigliare tutte le bandiere Mi hanno ucciso, cazzo, un colpo Mi è arrivato un colpo Ho provato, zia, a difenderti Ti giuro Ho fatto tipo un drop Ho fatto che ho quel bonus Quello che fa sottare, no? E gli ho sparato molto E non è morto Abbiamo perso Cine è uscito, mi Non lo vedo, mi Forse l'avrei fatta L'ho già tornato Ah, mi ha preso l'altro Dai, dai, regà Dobbiamo riprenderle L'hanno preso, regà Difendete così Difendete così Difendete così Difendete bravo Let's go 83, 11, 78 Minchia Io di